Alle Grave di Papadopoli, lungo il Piave a Cimadolmo, rievocatori in uniforme d'epoca e appassionati di storia bellica si sono radunati per la prima edizione di Militaria, manifestazione realizzata con il patrocinio e la collaborazione di Comune, Gruppo Alpini, Sezione dei Fanti e Polisportiva Voluntas. È un modo per cercare di riunire sia appassionati che semplici curiosi, nel particolar modo insomma la prima e la seconda guerra mondiale, e abbiamo raccolto diverse adesioni. Non un luogo a caso, Le Grave, scelte per l'ampiezza degli spazi, certo, ma soprattutto per essere state realmente teatro del primo conflitto mondiale. Primo evento in Veneto della stagione 2023 legato alla storia militare, quello di Cimadolmo, ha attirato l'attenzione di molti. I rievocatori che sono arrivati da quasi tutta Italia, insomma, e poi tutti gli espositori che anche loro arrivano da tutta Italia e dalla Polonia e dalla Slovenia. E vista la consistente partecipazione di figuranti ed espositori, all'evento sono state invitate anche le scuole del territorio. E la passione è quella di tramandare, di portare anche ai più giovani quello che è stato insomma, la guerra nel nostro territorio, che sia stata la prima o seconda guerra mondiale, insomma quello che sono stati i sacrifici che hanno fatto i nostri nonni, i nostri antenati. Di una prima edizione a cui potrebbero seguirne altre. Assolutamente sì, ci stiamo lavorando, cerchiamo sempre di migliorare e abbiamo già qualche idea per il prossimo anno, per il futuro.